dopo gli intensi e bellissimi riti del triduo pasquale irrompe la luce della risurrezione la luce della vita la luce della pasqua ecco il clou di tutto quello che abbiamo celebrato questa ora questo giorno questo momento la pasqua la vita ha vinto sulla morte come in un prodigioso duello il signore risorto alleluia buona e santa pasqua a tutti con tutto il mio cuore abbiamo camminato in questa quaresima insieme abbiamo camminato in questo anno insieme e ora siamo qui come grande famiglia a stringerci in un abbraccio forte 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 sincero e vero in questi giorni in questo anno alcuni ne abbiamo perduti altri se ne sono andati via a chi è volato in cielo lo affidiamo alla misericordia del signore a tutti noi che siamo qui chiediamo a gesù misericordioso del quale stiamo celebrando la novena di avere sempre pietà e misericordia di noi grazie il signore grazie madonnina nostra grazie angeli nostri custodi grazie santi nostri amici vegliate sempre su di noi proteggete le nostre vite benedite le nostre famiglie vegliate sulle nostre case che sia pasqua per tutti che sia pasqua dove c'è la guerra perché possa arrivarci la notizia della risurrezione della fine che sia pasqua dove c'è povertà perché ognuno possa avere un pezzo di pane che sia pasqua dove c'è la malattia che si possa sperimentare il conforto del signore che sia pasqua qui nel nostro cuore perché tutti noi abbiamo diritto a un po di luce tutti noi dobbiamo sperare in quella santa luce e allora che il signore risorga nei vostri cuori e nelle vostre vite e preghiamo insieme nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amén padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male amén il signore sia con voi vi benedica dio onnipotente padre e figlio e spirito santo amén di nuovo a tutti buona pasqua vi voglio bene non dimenticatevelo mai